Ragione di Francesco Crosato Uh, che faccia atruce! E ridi un poco, che ti fa bene. Sì, ti seguo. Siccome, partendo dal presupposto che... D'accordo. Ne consegue che... Certamente. Anch'io ora ci son dentro. Vero? Nero certo. Che mente! Non c'è scampo. Ma continua. Ti ascolto. Come? Il mio sorriso? Non ci far caso. No, non metterci un nome. È figlio di NN. E sta benissimo. Benissimo. Così. Leggerò quattro testi poetici. Il primo è tratto da un poemetto, l'inizio di un poemetto, Mamama, Onomama, Memama. Il secondo tra una poesia dal titolo Pannocchie e Autogrill. Poi, il terzo testo è appunto tratto da Calzavara, quindi l'omaggio al maestro Cesti, una poesia d'amore. E poi, un'ultima poesia mia, Uomini di poca fede, sempre una poesia d'amore che si collega a quella di Calzavara. Allora, iniziamo da Mamama o Nomama, Memama. Mamma o Nomama, Memama. Mamma o Nomama, Memamia. Memamia, Mama, Pi, che Memama. Memama, Nomama. Nomama, Nomama. Memama, che Memama. Mare, che Mare, me Mare. Pare, che Pare, me Pare. Me Pare, che me Pare, non me Ame. Pare, che Vien, pare, che Va, pare, che Va e Vien, pare, che Sparisse, pare, che Svampisse, pare, che Svanisse. Ma amo di più, me Amia, o amo di più, me Mama? Sento più mia, me Amia, o sento più mia, me Nona? Dona, che dona, me Nona, che Pianze, che Ride, che Scuria, che Viscia, che Fiscia, co' Ortighe. Dura, che dura, me Nona, donna dura, dura di tete, consuma e sora e carete. No, co' fai moneghe, che ga e tete tenere. Mamma, non mamma, o mamma poco, solo un peo, un fia, per queo su cui si ceo, tira. Ceo, ceo, tira, tira, steo, steo, senza fia, dove si tu finio, dove si tu scampà, fa fio da un fio, il me sega, sfia. Fio, fio, mio, mio, fio di fio, fio da fio, fio di fio, fio di fio, fio di fio, fio di un fio, fio di un fio, fio di Dio, fio di Dio. Mio, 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 sfia, sfia, padadrio, il me se scampà, sotto una toia, sotto una sioia, sotto un toco de grisioia. Inte un morter, zopa un secer, drio il crepo de un bicer. Inte il lebo de una pompa, ancora in fassa, cavando, sora pensier, astrazza. Pannocchie e autogrill sulla contraddizione, l'amore per la natura, per la campagna da cui provieni, da cui proveniamo, e allo stesso tempo l'attrazione per il consumismo rappresentato dall'autogrill. Pannocchie e autogrill. Potremmo attaccare, lievemente lamentosi, a noi non sono rimaste che pannocchie impolverate d'autostrada, sorprese per sbaglio, sistemando dietro l'auto un cappello. Oppure, appena più sobri, a noi non è rimasta che un po' di campagna tagliata tra l'uno e l'altro casello. Ma il più bello di questo avvio semicrepuscolare sarebbe quella parolina non usata, adombrata. Quel trillo, quel traballante birillo, grillo sparlante, tagliato, finalmente liberato, autogrill. È bello, confessiamolo, con tarauto da qui, da lì, da su, da giù, star qui così appesi all'autogrill, sgranocchiando snelli grissini torinesi, pressoché risolti borghesi, un po' in difficoltà con la cravatta, un jeans per buttar giù la giacca, unico retaggio della greste passato, solo forse una vaga difficoltà con l'italiano parlato. Ispira l'autogrill, più delle pannocchie, dei gelsi, degli orti, del tanfo schifoso, delle corti e di tutto quell'odore di muffa, di naftalina, dei granai, del mais, della polvere dei solai, di tutte quelle madonnine pastello, quelle consunte corone del rosario e di tutte quelle cartoline infilate nelle vetrine, vedute d'agordo, cincenighe, carbonin, con in mezzo un santin. E adesso l'omaggio al grande maestro Calzavara. Cesti Cesti Una mia poesia d'amore E concludo Ispirata a quelle stelle comete che stanno appese per mesi sopra i portoni delle chiese Uomini di poca fede Stelle comete spente rimaste appese sopra i portoni delle chiese Spettri di Natali andati in vista di eterni indolenti ritorni Ricordo invece una donna nell'attesa trepida di un nuovo amore aveva pronte in armadio profumate lenzuola nuove grazie a tutti a a Grazie a tutti. Grazie a tutti.